Zaia futuro candidato alla poltrona di sindaco di Venezia? Sia per il presidente del Veneto che per Brugnaro, attuale primo cittadino di Venezia, gli incarichi sono formalmente in scadenza, così in base allo sbarramento imposto dalla legge dopo 2 mandati consecutivi, sebbene per entrambi si parla di una possibile proroga del mandato al 2026, cioè fino a dopo le Olimpiadi. La candidatura di Zaia un'ipotesi più che fattibile, secondo il vice sindaco di Venezia, nonché membro del direttivo regionale della Lega. Una città come Venezia, con un profilo molto internazionale, lui avendo anche molte conoscenze a livello internazionale e avendo uno standing anche internazionale, può sicuramente aiutare questa città e può sicuramente essere un nome forte e decisivo. È vero che non vive a Venezia, come ho sentito dire, è vero, però insomma ci lavora da tanti anni, la conosce bene, conosce soprattutto anche le persone che ruotano attorno a Venezia, conosce le dinamiche e i problemi della città. A metà fra fantapolitica, rumors e indiscrezioni, c'è da capire ora se a Roma verrà chiesta la possibilità del terzo mandato, che poi di fatto sarebbe il quarto per Zaia. Per il deputato della Lega Coin la speranza è più che concreta. Noi speriamo che continui a fare il Presidente della Regione, in quanto i limiti non devono essere normativi, ma dal mio punto di vista devono essere di volontà dei cittadini, per cui il limite dei 3 mandati è un limite assolutamente anacronistico che, se fosse rimosso, sarebbe un bene. I giochi, o meglio i futuri incarichi, si delineeranno meglio con i risultati delle prossime europee di giugno, spiega un altro leghista, nonché presidente della provincia di Treviso, Stefano Marcon. Zaia può far tutto, non serve evidenziare le capacità del presidente Zaia in ogni ambito politico, amministrativo nel quale potenzialmente può cimentarsi. Da parte di Luigi Brugnaro un secco no comment, i tempi sono prematuri, chiude. Non c'è niente da dire. Zaia può fare qualsiasi cosa, non so, poi dopo sono altre cose che riguardano lui, non lo so, ma io poi non commento queste cose.